Allora perché devo fare io? Avete fai per me? Perché ci siamo più? Ah ti capivo! Adesso vai in parete e fai ogni ciocca là e vai in parete sotto ciocca Da Campoli e te signore O che c'è la città? E non c'è nulla L'azza che è un paese Ma non c'è anche un paese Ma che è davvero così E non c'è un paese Che è un paese E non c'è un paese Non c'è un paese E non c'è un paese Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.